il loro amore verso Dio si raffredderà. In a part of their life, their love towards God will be cold. Quando la Bibbia dice che l'amore si raffredda, vuol dire che le persone diventano tiepide. When the Bible said the love will be cold, that means the person is weak. E noi abbiamo letto questa, io avevo riletto, lo leggerò soltanto perché non è il nostro soggetto, voglio soltanto ricordare We quello che read abbiamo this parlato. last week. We have to speak lighting this. This is La Bibbia not our dice così: subject. The e Bible- perché l'iniquità sarà moltiplicato, l'amore di molto si raffredderà, ma chi avrà perseverato fino alla fine sarà salvato. Questo era il messaggio che io avevo detto, This is the message I thought. Teach. perché nel tempo della fine le cose andranno sempre peggiorando. When the time is going to the end, and Le all the situa- problems will be Le multiplied. situazioni si complicheranno. The situation will be complicated. Ogni volta i peccati forse era chiuso, nascosto, ma oggi noi lo vediamo Before there's dovunque. the hard sin, but now it's open to everyone. Vuol dire che le cose stanno andando sempre peggiorando. The things is going worse, Ma Gesù l'aveva già detto. and Jesus have said it. Non dobbiamo essere stupiti di vedere che anche qua nelle nostre città vediamo tutta questa cosa. Even with our city, we are seeing different things. E questa Gesù l'aveva già previsto. And Jesus has already said it. Ma lui ha detto così: He said so. l'amore di tanti si raffredderà. The love of many will be cold. Il tuo amore verso Dio, Your love towards God, il tuo modo di cercare the Dio, way you seek for God. perché ci saranno tanti ostacoli nella tua vita, You had many obstacles in your ci life. saranno tante complicazioni nella tua vita, Many things complicated in your life. l'amore di tante persone andranno ritornando indietro. The love of many people will be falling back. Le persone che avevano tempo per pregare almeno un'ora la mattina da loro, The people who have 1 hour to pray among them, per tanti disturbi, per tante cose che noi sappiamo, for many things we know, many problems, tanti diranno forse Dio non mi sta sentendo. some may say God is not answering. E così le loro amore andranno non avanti ma per indietro. Their love towards God will not go forward, it will Per be going problema back. dei soldi, per problema di malattia, tanti si stancheranno e cercheranno di ritornare indietro. Many will be got tired, they will be falling back. E noi come siamo figli di Dio We as the children of God, dobbiamo sempre ricordarci bene we have to remember very well. che noi, il nostro amore verso Gesù non deve mai ritornare indietro. Our love towards God have no backslide. Tu hai fatto un patto con Dio. You make covenant with God. Che accade a destra e a sinistra, tu non devi mai No mollare la strada. matter what happens left and right, we not got weak, tired, and weary. È importante questo. This is important. Questo dipende da te e del tuo futuro. This depends on you and your future. Non dobbiamo, Dio non ci permette a noi di tornare indietro. God cannot allow us to backslide. La strada di Gesù che abbiamo scelto, The way of Jesus we have chosen, dobbiamo andare sempre avanti. we have to move forward. Qualunque sia la chiesa che noi possiamo No frequentare, matter how the church we are going, qualunque sia il luogo, no matter how where we la are, cosa importante è mai tornare indietro. the important is not to backslide. Amen. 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 Ricordati di questo. Remember this. È importante nella tua vita This is important in di your life. prendere una decisione seria. Depend the serious decision. Perché il mondo che noi stiamo vivendo qua, Or the way we are living here, noi non sappiamo com'è è fatto chiaramente. we don't know how it's been Perché made nel clear. mondo che noi viviamo Or the way we are living, c'è un mondo parallelo insieme a noi. there is another way parallel with Questo us. mondo noi non lo vediamo, ma questi spiriti che vivono in questo mondo ci vedono a noi. But the people, we don't see them. But the spirit that live in that world, they are seeing us. Vuol dire che Dio ha creato questo mondo, c'è un altro mondo parallelo. God has created this world, created another one parallel. Ma non ci interessa l'altro mondo. Questo mondo è gestito da Gesù Cristo. We don't have interest, but where we are living is being made with Jesus. E Lui ha la chiave per ogni cosa. He has the key of everything. L'influenza demoniaca possono venire nel mondo occulto. Maybe he can come from these occultic powers, Satana potrà cercare a combattere a te. but Satan can find a way to fight Ma you. se tu hai Gesù Cristo nella tua vita, If you have Jesus Christ in your life, allora Lui ti aiuterà a vincere. he will help you to win. Amen. E Hallelujah. noi abbiamo parlato di tante persone, We have spoke of many people senza volere, senza sapere, si sono raffreddate nella loro fede. without knowing they have been cold in their faith. A causa di tante cose. It has in many E things.
mentre che io pregavo dicevo Spirito Santo, ma come possiamo uscire di questa situazione? As I will pray, ask God, how can we come out from this situation? E lo Spirito Santo mi ha detto soltanto attraverso la preghiera. And the Holy Spirit said through prayer. Amen. Hallelujah. Attraverso una preghiera efficace, Yeah, that is faithful prayer. una preghiera potente, A powerful prayer. che noi possiamo mantenere la nostra fede finché Gesù ritorna. To hold on to our faith until Jesus returns. Perché la Bibbia dice che chi avrà perseverato fino alla fine, And the Bible said, who have patience to the end, perseverare, endurance, lotta, fight it. non mollare mai la strada che tu hai scelto, Don't get tired for the road you non have mollare chosen. mai Gesù Cristo nella tua vita. Don't get tired. Lui with è la Jesus. soluzione che tu non vedi, ma Lui ti aiuterà It's sempre. the solution you don't see. Ogni cosa è stabilita da Lui. Everything is being made by Nel Him. caso di bisogno, ricordati che c'è sempre Gesù vicino If a you te. have need, remember always there is Jesus beside you. Il suo nome His name è una chiave che apre la porta a tutte le protezioni che noi possiamo avere. is the key to everything you want to have, your power. Basta pregare a Gesù, Lui manderà le sue eserciti che verranno per aiutare a te. You only to pray to Jesus, He will send His soldier to guide you. E noi dobbiamo capire tutta questa cosa. We have to understand this. Andiamo a leggere adesso, oggi Giovanni 5, 16, Let's go to the book of John 16 voleva dire Giacomo 5, or James 5, 16 a 18. James 16, 18. Giacomo, fratello di Gesù Cristo, James, per chi non lo sa, 5, James 5, dopo Ebrei c'è Giacomo 5, 16 a 18. Noi conosciamo, io voglio soltanto dare, secondo quello che Dio mi ha dato, a chiarire a voi i principi del Regno dei Cieli per fare delle From preghiere 60 to 80. efficaci. to pray. Tante persone effective pregano, prayer. Many prayer. noi cerchiamo Dio. We seek for Sulla God. terra si prega, On earth we in pray. cielo si prega. In heaven they Si pray. loda Dio perché voi avete visto in Apocalisse dove tutti erano lì, i santi che glorificava Dio. Where they were glorifying the name of God. Holy. E così è quella che noi faremo, This is how to do a it. glorificare colui che vive per sempre. To glorify Holy La Bibbia forever. dice così: confessate perciò i vostri peccati gli uni agli altri e pregate gli uni per gli altri per essere guariti. Molto vale la preghiera del giusto fatto con insistenza, perseveranza. Colui che persevererà fino alla fine sarà salvato. Con insistenza. Elia era un uomo della nostra stessa natura. Pregò intensamente che non piovesse e non piove sulla terra per 3 anni e 6 mesi. Poi pregò di nuovo e il cielo diede la pioggia e la terra produsse il suo frutto. Noi da questi versetti For this verse, noi possiamo vedere qua, as we see here, come dice la Bibbia, and the Bible says, la preghiera fatta con efficacia the prayer is being made effective è una preghiera fatta con insistenza. to be endured. La volontà che Dio ha stabilito su noi umani sulla terra, For the ability God established for us on earth, quando noi abbiamo scelto Gesù, when we choose Jesus Christ, Dio ha stabilito che il modo che noi possiamo collegare noi con Lui è la preghiera. He making the way whereby we can connect to Him through prayer. Perché Dio non si fa vedere, You cannot see God. ma Lui ha stabilito questo modo che noi possiamo dialogare con Lui anche se noi non lo vediamo. Even though we don't see Him, making the way whereby we can speak to Him. Attraverso la preghiera noi possiamo dialogare con Lui. Through prayer we can speak to God. Perché dialogare con Lui? Perché Lui provvederà per la nostra vita sulla terra. Because why can we have relationship with Him? It's for Him to provide for us on earth. Senza di questa, la nostra vita non ha un senso di dialogare con un Dio. Without this, our life don't have a meaning for we to have relationship with Him. Prima sono delle cose che noi figli di Dio dobbiamo capirlo meglio. We as the children of God, we have to understand this. Così noi, quando noi dialoghiamo con Dio attraverso la preghiera, If we have relationship with God through prayer,
Lui ci ascolta. He will listen to Ma us. lui sta dicendo, i miei figli He's saying, my children, parlano con me, speak to me, ma non rispettano i miei principi. but they don't respect my Perché principle. perché la tua preghiera sia forte, If your prayer is strong, perché la tua preghiera arriva a accendere, a entrare nella dimostrazione del cielo, you have to honor the direction of God. perché noi dobbiamo sapere che ogni preghiera fatta sulla terra va direttamente nella dimostrazione del cielo. Every prayer we make on earth will go direct to the administration of heaven. Come qua abbiamo tutti gli uffici che noi abbiamo qua in cielo, è la stessa cosa, la tua preghiera va nell'ufficio della preghiera They will go to your prayer will go to the office of prayer. e è convalidato lì, They will value it there. e dopo questa Dio verifica e dopo questa lui deve rispondere a te. But then God will verify the prayer before He answer you. Il problema dell'uomo è quando la preghiera va e quando Dio risponderà a questa preghiera. When God will answer this prayer, E così tante persone hanno fatto le loro preghiere, many them make their prayer, è arrivato in cielo, you get to heaven, è arrivato nella presenza di Dio, are going to the plan of è God, arrivato nella dimostrazione di Dio, administration of God. ma loro non hanno insistito They didn't assist. e così i loro pacchetti che Dio doveva rispondere è rimasto lì nel deposito del cielo They will put it there for God to answer. e loro stanno aspettando le loro risposte. They are waiting for their prayer, E their così answer. tanti fra loro si sono raffreddati nelle loro Many fede. among them, they are cold in their faith. Io ho pregato, Dio non mi ha risposto. I pray, God did not answer me. Io ho cercato Dio, non ho visto la sua mano. I seek for God, I didn't see the hands of Ho God. cercato una soluzione che non ho visto. I look for solution without answered. Ma ci sono delle persone There are some people, che vanno nella presenza di they Dio. go to the presence of God. Io ho sempre detto così. I always said so. Le preghiere delle donne The prayer of women sono delle preghiere forti. is a strong prayer. Amen. Amen. Perché sono forti? Why? Perché loro pregano con il loro cuore. They pray with their heart. L'uomo prega con tanti pensieri. Man pray with many thinking. Ma loro quando entrano nella presenza di Dio When they enter the presence of God, si danno loro tutti they will give all. e possono anche piangere nella They presenza di can Dio. cry in the presence of God. Ma l'uomo ha difficoltà per piangere nella presenza di A Dio. man is have difficult to cry in the Amen. presence of God. Amen. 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 E così quando tu entri nella presenza di Dio, When you enter the presence of God, ci sono delle preghiere quando tu entri nella presenza di Dio, when there is some prayer, tu if you enter, inizi a parlare. you start to speak. La tua richiesta sale in cielo. Vado nella dimostrazione del cielo, What you're asking for will go to è administration of God. direttamente validato nella They will dimostrazione. value it. Vado nella presenza del Padre Go to the presence of e la Father. risposta scende subito. The answer will come instantly Perché? Perché tu sei entrato di tutto il tuo cuore. because you enter with all your heart. E Dio in questo tempo For this time, ha bisogno delle persone che pregano Lui di tutti i loro cuori. he needs someone who pray direct with all his heart. Quando tu stai pregando c'è un fuoco dentro di te, deve When you are praying, accendersi. there will be a fire in you. Se non c'è un fuoco dentro di te, If there is no fire in you, e così tante persone devono aspettare. many will be expecting. Perché quando tu hai presentato la tua richiesta, If you present your question, Dio ha detto pregate. he said ask. Ma Dio può dire no, He can say no. può dire sì. He can say Ma yes. dipenderà di quello che Lui trova giusto per te. Depend what is right for you. Amen. Perché Hallelujah. ogni tanto noi umani non sappiamo che cosa dobbiamo chiedere. Many times we don't know what to ask for. Noi cerchiamo, noi preghiamo, Signore fammi questa, fammi questa, We fammi ask questa. God to do this, do that. E ogni tanto che quando noi diciamo fammi, dammi. Sometimes when we say give me, E Dio dice sì, io ti do questa. God will say I will give you Forse tu this, non riuscirai mai a fare questo. but maybe you cannot do this. E così nella vita che noi viviamo, The life we are living, ogni cosa è fatta secondo la volontà di Dio. everything is being made according to the will of God. E noi ogni tanto ci stupiamo Sometimes we di vedere stop. una persona che è muto, che non parla. Some who have meter you don't Noi pay. lo vediamo lì tranquilla. We see here relaxing. Lo sai, ci sono delle persone nella vita, There are some people in life. se Dio le aveva dato la lingua, If God gives you tongue, forse avranno ammazzato tante persone nella loro vita. maybe you have destroyed many people E in their Dio ha life. chiuso la loro lingua. Meglio per te di non parlare, così almeno tu sarai tranquillo. God will close their mouth. Better not to speak. Amen. E Hallelujah. noi figli di Dio We as the children of dobbiamo God, avere un altro atteggiamento verso il we nostro have to Dio. have our choice towards God. La preghiera forte.
a strong prayer. E Dio sta dicendo, The Lord is saying, per fare le preghiere forti, to make a strong ecco prayer, i miei principi. enter my principle. La prima cosa, The first thing, dovete confessare i peccati gli uni verso gli altri. you have to confess your sin. Amen. Amen. Confessate i vostri falli, i vostri peccati gli uni verso gli altri. Confess your sin against E others. dopo questa pregate gli uni verso gli altri, You have to pray for one another affinché voi potete essere guariti. to be healed. Questa è la chiave. This is the key. Se noi vogliamo che la nostra preghiera sia forte, arriva nella dimostrazione che sia gestito subito, If you want our prayer to go to direct to God, perché sono delle preghiere che tu farai che There are- avrà tempo. but there are some prayer you pray have Ma se time. tu vuoi una risposta subito, If you need the instant prayer answer, e noi vedremo l'esempio di Elia, we will see example of Elijah. come dice in questa parola. As he said in this word, La cosa importante per te e per me the important for you and I è di capire le principi di Dio. is to understand the principle Quando of Dio ti God. dice pregare, ci sono sempre le condizioni per arrivare a avere la cosa. There is a condition to receive something. Non basta pregare affinché Dio ti risponda. Not only to pray, God will answer. Ma Dio ti dice, allora la prima cosa è confessare i peccati gli uni e gli altri. The Lord is saying the first is to confess your sin one another. E la Bibbia dichiara The Bible declares di essere in pace con tutti e vivere la santificazione, to have peace with everyone, to live in holiness. senza il quale nessuno verrà Dio. Without this, no one can see God. Perché Dio ci chiama a noi di riconciliarci. God is calling us to reconcile. Quando tuo fratello, una sorella o qualcuno ti ha fatto del male, If someone among you offend you, non rimanere troppo tempo con questa male dentro di te. don't remain with this pain in you. Perché tante persone, questo tempo della fine, non avranno più la forza. For this end, that many will not have strength, Io ho visto che tante persone che non riescono a perdonare perché non hanno una vita di preghiera. because they cannot forgive. They don't have the life of prayer. Perché se tu hai una vita di preghiera, If you have the life of tu prayer, sai che nella tua vita tu devi sempre perdonare. you know you have to forgive. Allora tu entra nella presenza di Dio Enter the presence of e God. senti il tuo cuore a Dio. Dedicate your heart Signore, io towards non God. riesco a perdonare. If you cannot Mi forgive, ha fatto questo. He make this. Mi ha detto questo. He said this. Mi ha massacrato. He do this. Signore, aiutami. Say, Lord, help E me. Dio ti aiuterà. God will help you. E noi dobbiamo liberarci. We have to be free. Perché c'è una benedizione che ti aspetta. There is a blessing C'è una expecting you. cosa grande che ti aspetta. There is something great Non expecting you. fermarti in quella che il nemico ha messo nella tua vita. Don't stop what the enemy have Lui placed in cercherà you. di toglierti dalla presenza di Dio. They find way to remove you from the presence of Lui God. cercherà tutti i modi per toglierti affinché la tua preghiera non sia They do efficace. in that fast way to remove you from the presence of God. E così tante persone hanno fatto le preghiere che non sono efficaci. The song they pray prayer that is not Sono effective. entrati nella dimostrazione di Dio They will enter the realm of God. e loro devono insistere. They have to exist. Perché sono delle cose, quando tu lo stai facendo, There are something when you are doing it. ci sono delle preghiere che tu non hai bisogno di farlo 2 volte. There are some prayer you don't even have need to praise it Tu twice. sei entrato nella presenza di Dio talmente forte You enter the presence of God strongly, che la potenza di Dio è scesa nella tua vita, that the power of God will come down in your che life. questa potenza ha cambiato tutte le cose With dentro this di te. power, you will change all things. E tu senti che dentro di te c'è un amen quando tu hai pregato. Inside, you will feel weapons when you are praying. E sono queste che Dio vuole nella nostra This vita. is what God wants from us. Sono quella realtà che Dio vuole per ogni cosa che noi This is the facciamo. reality God wants from us. Ma noi dobbiamo imparare. We have to learn. Quando c'è problema, When there is quando problem, ci sono delle cose, when there is something, di confessare, to confess, di dichiarare, to declare, di dire le to cose, say something, creare pace dove to tu create sei. peace for where you Perché are. Gesù è re di pace. Because Jesus is the King of peace. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Crea la pace, You believe in peace? crea la tranquillità. The Perché tranquility. dove c'è la pace, Where there is peace, Dio opera. God will Dove manifest. non c'è pace, Where there is no peace, c'è mancanza di confessione, there is dove le persone non riescono a perdonarci, where someone cannot a forgive, confessare i loro to peccati, confess your sin. allora di là non funziona. There is they cannot work. E la Bibbia dice che pregate gli uni verso gli altri. He said, pray for one another. Ah, io ti ho fatto male, I offend preghiamo you. insieme. Pray Se together. tu non riesci a pregare con la persona, If you cannot pray for someone, tu puoi pregare nella presenza di Dio, You can portando pray- questa persona a Dio. you can pray for the presence of God.
Ci sono delle cose che sono difficili anche a perdonare, a superare. There is something difficult you cannot overcome. Tu puoi dire questa persona mi ha fatto tante danni, You can say this person has created many problems. mi ha to me. disturbato tante. It disturbed me very. Io vengo adesso nella presenza di Dio I come for the prayer a of God presentare il mio to cuore, present my a presentare i thoughts, miei pensieri, my thought, a presentare ogni to cosa. present anything. E Dio ha detto che Dio vi guarirà. I said the Lord will heal. Perché guarire? Why heal? Perché nella nostra vita, Because in our life, ogni tanto senza sapere, without knowing, abbiamo tante ferite interiori. we have internal wounds. Abbiamo tante cose che noi abbiamo subito, What we have instantly, da piccolo crescendo fino adesso. where we grow with. Le persone ci hanno parlato male, Many have speak wrongly to gli us. altri sono abusati, They have been knocked. gli altri hanno parlato di loro, They sprung around us. gli altri l'hanno giudicato male, They judged us. ha perso tante cose che aveva, He lost many things. perché sono tante ferite che noi There cresciamo are many wounds we have in e us. queste ferite hanno bisogno di una guarigione. This broken heart need healing. Se tu non sei guarito dentro, If you are not being healing, you avrai difficoltà per essere liberato, have many difficult to be free. avrai difficoltà perché la tua preghiera sia efficace. To be your prayer to be effective. E così porti il tuo cuore a Gesù, Open your heart towards God. porti i tuoi problemi a Gesù. Take your problem down to Ma Jesus. tu devi cercare prima la tua guarigione interiore. You have to look for your internal, your healing, your intellect. Tu devi essere totalmente guarito dentro di You te. have it totally healed in you. Tu devi essere totalmente liberato dentro di You te. have to be totally free. Perché questa è la cosa più importante che Dio sta aspettando da ognuno di This noi. is something important God is expecting from us. E la guarigione viene attraverso un dialogo. The healing comes towards a relationship with God. Se qualcuno ti ha fatto male, If someone offend you, non riesci a superarlo, vieni, parliamo, preghiamo insieme. if you cannot come above it, come Perché talk, Dio speak non about vuole it. vedere questa ferita. God don't want to see this injury. Lui è colui che guarisce noi di ogni ferita. He is the one who healed the broken-hearted. Perché noi dobbiamo avere ancora feriti dentro di noi? Why are we having this injury among La us? guarigione di Dio è nella nostra vita. The healing of our life is in our hands. La guarigione di Dio è nella tua vita. Is in your hands. Perché tu devi rimanere nei tuoi feriti? Why can you remain E broken-hearted? così noi vediamo che quando noi vogliamo pregare, If you want to pray, è che c'è tutta questa cosa nella nostra vita. yes, many things in our life. La nostra preghiera non è più forte. Our prayer is not strong. E così non riusciamo più a fare delle cose grandi We con cannot Dio. do something great. Perché quando tu stai cercando di pregare c'è questo problema che viene sempre nella tua mente. There's this problem that you always come to your mind. Ah, tu l'hai fatto questo. You have done this. Tu l'hai detto questo. You have said this. Ah, tu hai ripetuto questa You parola. repeat this word. C'è sempre Satana che manda i suoi messaggi nella tua mente. That Satan always send message to your mind. Perché la nostra mente è il terreno dove Satana lavora. Our mind is where Satan always works. Lui ti ricorderà di tutte le cose. He will remember all the Ma evils. se tu non sei forte, If you are not strong, tu cadrai. you will fall. Ma se tu sei If forte, you are strong, tu dirai Signore, you will say, io Lord, vengo a presentare il mio cuore a I te. came to present my heart to you. Guariscimi oggi. Today, E tu devi confessare you have to confess it davanti a Dio before God. che questa preghiera che tu hai fatto, Lui ti ha guarito. For this prayer you have made, He have E healed così tu potrai fare la tua preghiera davanti a you. You Dio. can make your prayer before God. Ma è importante This is che il important. tuo cuore Your heart, sia totalmente guarito if you totally heal, affinché la tua preghiera diventa for forte. your prayer to be strong. Senza questa Without this, tu aspetterai, you will expect, tu aspetterai. you will expect Tutte le cose che tu hai pregato all your prayers. sono lì nel deposito del They are cielo. there in the deposit of E God. noi oggi Today, dobbiamo confessare, we have to confess it. dobbiamo liberarci di ogni We cosa have to set free everything. affinché tutte le cose che ti aspetta a te, Until all those things that is expecting che you sia una grazia soprannaturale nella tua vita will oggi. be supernatural grace for you È today. importante questo This is important nella tua vita. in your life. E così Dio ci dà questo principio. God will give you this principle. Che se tu prega, If you pray, tu confessa, confess it, impara a liberare le cose nel tuo you cuore. only have to set free all those things in your heart. Non lasciare che le cose rimangano nella tua vita. Don't allow those things to stay with you. Non è buono di conservare le cose sempre nella tua vita. It's not good to reserve those evil things in your heart. Ho sentito tante persone dire questo detto.
I heard many people saying, he said, Da noi nella mia città c'è un detto che si dice: there is someone in my city, quando tu vedi che l'acqua è calma, when the water is be calm, fa attenta, you have to be careful. perché forse dentro c'è un coccodrillo. Inside maybe there is Se tu crocodile. entra, allora è pericoloso. If you enter, it's E dangerous. quando tu vedi che l'acqua è agitata, If you see the water moving, tu stesso tu farai attenta a questa perché è agitato. you have to be careful too. E così ci sono delle persone There are some people che non parlano, that don't speak. conservano, mangiano sempre le cose. They Mi hai always, fatto questa la prima volta. remember? Tu mi hai fatto questa la prima volta. You have done this Mi hai fatto before. questa la seconda You volta. do the second one. E è arrabbiato, ma tutto è dentro. All the hatred is in you. Tutte le cose che tu sei immagazzinato nella tua vita Everything you have been stored in your heart. non deve, la tua vita non è un deposito di tutte le cose male che tu devi mettere. Your heart is not a dustbin where you can gather all things. Anche l'uomo nella sua vita quando ha mangiato va in un cestino e lo butta. Even some men, they can go to the dustbin and eat something and throw it off. Anche l'uomo deve buttare tutto, e questa confessare, butta tutto quello che tu hai. You have to nel tuo throw cuore. off all you have in your mind. Empty Parla, yourself. dialoga. Speak. Have relationship. Liberati, Set yourself free. metti pace, Be with peace. liberati, perché se tu hai delle cose non sarà mai guarito. If you have something, you cannot heal yourself. E così tante persone camminano nella loro vita con la sofferenza, Many they walk in their life with suffering. mentre che c'è Gesù che ha la capacità di aiutarti. Where you have Jesus that is able to heal you. Oh, cambiamo il nostro modo di vedere le You cose. change your way to see Le things. preghiere funzionano. The prayer can work. Amen. Amen. Le preghiere funzionano. The prayer work. Se tu prega, Dio ti promette che Lui farà funzionare la tua preghiera. If you pray, God will make your prayer to come to La cosa pass. sono noi Not only us. che non arriviamo a accendere questo fuoco It's nella we preghiera. cannot all this fire that we burn. Cambia il tuo modo di pregare. You change your way of prayer. Sistema prima le cose, prima di andare da Dio. Before you go to God, make things in order around Metti you. pace dentro di te, You make peace around nella you tua vita. in your life. Le persone che ti hanno fatto male The people who offend o you che tu hai fatto male, or you offend someone, sistema questo, make those things whole. perché Dio vuole benedire la tua And vita. God wants to bless your life. E Dio dice, The Lord says la preghiera the prayer efficace, effective. la preghiera diventerà efficace The prayer become effective d'un giusto of righteous. fatto con potenza. You make it with power. Allora, da qua noi vediamo che Dio sta dicendo così: dopo che tu hai fatto tutto questo, After you have done this, tu devi vedere dentro di te you have to look in e you ricordarti, and remember, se tu sei qua, if you are here se tu sei salvato, or you have been saved, non è con la tua forza, it's not by your power, ma è per grazia. it's by the grace of God. Amen. Hallelujah. Se tu devi andare in cielo, If you want to go to è heaven, per grazia. it's by the grace. E se tu sei giustificato, You have been justified, è perché qualcuno ha pagato un prezzo per it's te. because someone paid the price for you. E se tu devi avere quella che tu stai cercando a Dio, If you want to receive that thing you are looking from God, è per grazia. it's by grace of God. E quando tu entri nella presenza di Dio, If you enter the presence of e God, così Gesù diceva ai suoi figli, that is Jesus was saying to his children, ascoltate bene quello che sto dicendo. for the good, Gesù, essendo Dio, he said, God, sapeva già, se tu sei già predisposto, if you are being free, lui ha detto, and he said, tutte le cose che voi chiederete al Padre, if everything you have from the Father, senza dubitare, without that, ma voi credete a questa, you believe in this, allora io adempirò questo. I will make it to Vuol dire che pass. nella grazia di Dio, With the grace of God, quando tu stai pregando, when you are tu praying, devi essere sicuro you have to be sure, perché Gesù Cristo because Jesus è lì Christ dove tu is sei there where you e are. lui ti He risponderà will a te. answer you. Perché questa è la grazia di Dio. This is the grace of God. Dio ti ha graziato. He has given the Tu non grace. meriti di avere quella You cosa, merit it. ma per causa di Gesù Through Jesus Christ, Dio ti farà questa favore. He will make you the favor. Per Gesù To Jesus, lui ti aprirà la porta He sulla will terra. open the door of heaven. E questa è la cosa più importante. This is important. Questo è il segreto. It is the secret, La grazia di Dio. the grace of God. Sistema la tua vita. System your life. Sistema le tue System ferite. your wound. Vieni nella grazia di Dio. Come to the house of the E Lord. inizi a ricordare a Dio Our le relationship, sue promesse per all the te. promise for Lui you, è morto per He te. died for you. La Bibbia dice, The Bible says, se Dio non ha risparmiato il suo figlio, if God cannot save His son, Me l'ha dato His per son, te. He gave it for you. perché non ti darà tutte le cose che tu stai Why He will chiedendo? not give everything you ask Perché from non ti Him? darà questa? He will not give you that.
earth. Va nella grazia di Dio. You just go to the grace of God. Va lì. Go there. E così la Bibbia dice, The Bible says Elia Elijah era un uomo is a man come noi. as we. Lui ha pregato, He prayed. lui ha insistito He insisted. e Dio ha risposto. And God answered. Lui ha pregato, He prayed. lui ha insistito He answered. e Dio ha And risposto. God answered. Quando tu sei già If you, sistemato, if you are made tu whole, sei arrivato a rispettare il principio di you Dio, go to respect the principle entra adesso of, nella presenza di enter the Dio, prayer of God. inizia a You insistere. is yours. Signore, Say, Lord, ricordati di me. remember me. Signore, Say, Lord, ricordati della mia situazione. remember my situation. Ricordati di me. Remember La me. mia situazione My sta situation andando is peggiorando. going Le worse. mie cose In my non things sta funzionando. is not working. La mia vita My life. non vedo più I nulla. don't see Ho anything. bisogno di te. I need you. Tu l'hai pregato You lunedì, pray Monday, martedì. Tuesday. Tu vai, You go. persevera. Permit Se having. tu non vedi la If you risposta, don't see answer, non lasciare. don't leave. Persevera. Have patience. Perché quella che tu hai chiesto, What you ask for Him, Dio sta lavorando in cielo. God is working E in Dio sta heaven. vedendo la tua He fede. see your faith. E quando arriverà il tempo, When time should come, oh, io sono sicuro I'm sure che Lui ti bendirà. He will bless you. Ma tante figli di Dio, Many children of che God, cosa è arrivato? what is happening? Hanno iniziato a They pregare, started praying. hanno iniziato a They cercare, started seeking for si Him. sono stancati, They've been si tired. sono raffreddati. They were cold. Ah, io ho pregato, I pray. Dio non ha fatto And nulla. God do nothing. E il tuo regalo è bloccato lì. Your gift was being blocked. Quello che tu hai chiesto è rimasto lì. What you asked for remained there. Dio non l'ha tolto. He didn't remove it. Non dovete mai togliere. Dio, quello che tu chiesti è lì. What you asked for is there. E aspetta che tu ti risvegli. He's expecting you to be E che awake. tu possa riprendere quello che tu avevi For you chiesto. to take what you asked from E Him. così tante persone That is why many nelle loro people vite in their life, vedono realizzare certe cose che avevano chiesto già da tanti anni. they will come to pass those things they have asked from God years ago. Perché Dio ha bisogno che tu possa aprire il tuo cuore. God wants you to open your heart. Dio ha bisogno che la tua vita cambia. He wants your life to be changed. Elia Elijah era un uomo come noi. is a man like us. Lui ha pregato He prayed e le cose sono and cambiate. things were changed. Se tu preghi, If you pray, le cose cambieranno. all things will change. Amen. La Hallelujah. tua vita cambierà. Your life will change. Dio cambierà la storia della tua vita. He will change the story of your Abbiamo life. bisogno delle persone forti. You need a strong man Abbiamo bisogno delle persone potenti. who is powerful, Abbiamo bisogno delle persone che possono cambiare la loro vita, who can change your life. cambiare la storia della nostra They chiesa, change the story of the church. cambiare ogni cosa. Don't change all things. Non serve di parlare troppo, Not to speak ma about. serve di pregare troppo. Don't pray about. Di pregare con insistenza Your prayer exists affinché Dio possa fare delle for cose. God to do something. Andiamo a concludere, vi darò l'ultimo versetto, Matteo 7, Let's go to Matthew 7, dal versetto 7 al versetto 11. verse 7 to 11. Matteo 7, 7 a 11. The book of Matthew. Sono delle 7. cose molto importanti There is something che important. noi figli di Dio dobbiamo capire. We as the children of God to understand. Perché se noi non abbiamo la potenza della preghiera, If we don't have the power to pray, quando arriverà il nemico, when the enemy will come, saremo sempre abbassati. we'll be low. Oggi siamo bene, Today we are okay. domani no. Tomorrow no. Saremo sempre ballottati. We see a battle. La Bibbia dice: chiedete vi sarà dato, He said, ask it shall be cercate e given. He troverete, said, seek shall be found. bussate He e said, vi knock, the door sarà shall be opened aperto. unto you. Perché chiunque chiede riceve, Everyone who asks will e chi receive. cerca trova, Who seek e find, chi bussa sarà who aperto. will knock shall be opened unto him. Chi tra voi al figlio che gli chiede un pane darà una pietra? If you ask for bread, you cannot give stone. O se gli chiede un pesce darà un serpe? If you give ask for fish, you will not give Se serpent. voi dunque che siete cattivi You that is wicked, sapete dare delle buone cose ai vostri figli, you can give the good quando things to più your il children. vostro Padre Celeste che nei cieli darà cose buone a quelli che gli domandano. Amen. Wow. Daranno cose, non è detto cose cattive qua a quelle che lo chiedono, darà cose Born buone. the Amen. good things. Ricordati, quando Dio ha fatto uscire il popolo di Israele, When God took the Israelites ha out detto: of io Egypt, vi porterò ad avere le cose buone, they will give you dove c'è latte e miele. where there is milk and honey. Vuol dire che quando tu stai chiedendo, When you are asking, chiedete ask, e vi sarà dato. it will be given. Cercate Seek, e vi sarà aperto. it will be given. Bussate. You have to knock. Ci sono delle preghiere semplici
There is a simple Ma prayer. ci sono delle preghiere che tu devi cercare. There are some prayer you have to E seek oggi for. la preghiera efficace è la preghiera che tu cerca con insistenza. The effective prayer is what you Signore, insist. ricordati della mia Say, vita. Lord, remember my life. Ricordati della mia Remember my storia. story. Io non voglio che la mia vita sia sempre così. I don't want my life to be Lui so. ha previsto delle cose buone per He te. will give you the right Ha thing to do. previsto una gioia per te. Prepare every joy Ha for you. previsto una grande benedizione per For te. great blessing for you. Nessuna cosa deve impedirti di gioire in No questa one will terra. impede you for you to La enjoy. tua fede non deve mai venire meno. Your faith cannot go void. A casa tua prega. Your house to Cerca pray. Dio. Seek for God. Quello che tu pregava una volta. What you pray for, Hai perso la fede. you love faith. Ritorna ancora a cercare Dio. Return to Ma seek for metti God. pace intorno a te. Be peace to Togli i return. tuoi feriti. Your will. Santifica la tua vita. Sanctify E your va life. nella presenza di Dio. Go to the friend of Sicuro God. It's che sure. Dio ti bendirà. And God will bless you. Amen. Amen. Acclamiamo forte il nostro A Gesù. hands of applause for Almighty God. Alleluia. Mettiamoci in piedi per favore. Let's stand in our feet. Alleluia. Amen.